Buonasera agli ascoltatori, la verità alle 7, questa sera in leggero anticipo rispetto all'orario tradizionale delle 19 ed è un gran piacere avere in collegamento Stefano Graziosi. Ciao Stefano, come stai? Buonasera. Ciao Daniele, tutto bene, ti ringrazio. Allora, noi ci siamo sentiti qualche giorno fa per fare il punto che più o meno facciamo ogni 8-10 giorni sulla situazione politica americana che si intreccia, la campagna elettorale, c'è stato ancora un altro dibattito tra i candidati democratici, si intreccia però per un verso lato Trump con diciamo tutte le inchieste di Horowitz, Barr e Durham che conosciamo, per altro verso ancora più fragorosamente con il tentativo di impeachment sollevato dai democratici. Però le ultime 36 ore sono state dominate dagli echi della testimonianza dell'ambasciatore americano in Unione Europea Sondland. Stefano, io ti chiedo intanto di fare un po' di chiarezza perché questa testimonianza è stata raccontata dai media italiani ed europei in termini schiaccianti contro Trump. Se uno legge New York Times e Washington Post ha esattamente la medesima versione. Se uno legge il Wall Street Journal ha una versione con qualche nuance, qualche sfumatura diversa. Oggi il Wall Street Journal pubblica il bel pezzo di un diplomatico americano che richiama i suoi colleghi e dice non possiamo essere o essere percepiti come di parte, come partigiani, eccetera. Ecco, aiutaci a capire se anche i fatti e il racconto americano dei fatti è stato così monolitico come è apparso da questo lato dell'Atlantico. In realtà la testimonianza di Sondland è stata una testimonianza molto ambigua, oserei dire farraginosa e ai limiti dell'autocontraddizione. Perché? Perché sicuramente Sondland ha sostenuto che ci fosse questo famoso Don't Death. Lui ha detto esisteva un piano, se così possiamo dire, della Casa Bianca per esercitare delle pressioni sul governo ucraino, sul il nuovo presidente ucraino Volodymyr Zelensky, per spingerlo ad aprire le ormai famose indagini su Joe Biden. Sondland dice che questo Don't Death fosse principalmente vincolato alla questione del viaggio, cioè pare che Zelensky, lui dice, avesse voglia di, anche per ottenere un riconoscimento internazionale forte, di essere ricevuto alla Casa Bianca da Trump, e quindi dice Sondland, la Casa Bianca a sua volta usava questo come leva per spingere Zelensky ad aprire ufficialmente questa indagine su Joe Biden. E Sondland dice altre due cose, che il grande architetto di questa operazione sarebbe l'avvocato di Trump, Rudy Giuliani, e dall'altra parte sconfessa un po' quella, diciamo, che era stata la narrazione di altri testimoni come l'ambasciatore statunitense in Ucraina William Taylor, il quale aveva sostenuto che ci fossero due canali, no, diplomatici, uno ufficioso e uno ufficiale. Dice Sondland, in realtà questa linea, questo piano della Casa Bianca era noto a tutti, dice tutti erano nel loop, tutti erano nel circo. Questo è, diciamo, come dire, l'architrave, il contesto che Sondland dà e che molti media, soprattutto in Italia, hanno enfatizzato, dimenticandosi però in qualche modo, talvolta non tutti, ma qualcuno, di evidenziare però altre affermazioni che Sondland ha riportato nella sua recente deposizione a porte aperte alla Camera. Innanzitutto Sondland sostiene che per quanto riguarda la questione degli aiuti economici, cioè che l'amministrazione Trump avesse congelato i 400 milioni di aiuti economici, 400 milioni di dollari, aiuti economici a Kiev, se Kiev non avesse aperto l'indagine su Biden, lui dice che questo collegamento lo ha presunto, quindi non ne era a conoscenza. Usa il termine my personal guess, una mia supposizione personale. Questa è la prima cosa. La seconda cosa, lui dice di non aver mai parlato direttamente con Trump di questa questione, che Trump direttamente non gli ha mai ordinato nulla sul famoso Don't Death. A questo punto Sondland aggiunge, siccome però parlavo con Giuliani era un uomo molto vicino a Trump, sostiene Sondland, ho fatto 2 più 2, quindi Trump non poteva non sapere.
Ammesso e non concesso che questo tipo di ragionamento possa avere un suo senso, qui stiamo però parlando di indagine per impeachment, qui deve aprirsi un processo, non possiamo basarci sulle supposizioni. Allora la pistola fumante c'è, Trump ti ha detto qualcosa in maniera diretta, oppure nuovamente abbiamo il testimone per interposta persona, perché se no la pistola fumante non c'è. Terzo elemento fondamentale, quello più pesante, Sondland ha fatto riferimento ad una telefonata intercorsa tra lui stesso e Trump il 9 di settembre, e in questa telefonata Sondland chiede a Trump: allora what do you want, che cosa vuoi fare con questa Ucraina? E Trump racconta Sondland molto non contrariato, insomma, di cattivo umore. Quel giorno gli risponde: non voglio niente, non voglio neanche il no ut des. Ovviamente su questa affermazione la difesa di Trump e i repubblicani stanno facendo leva. Chiudendo, ti dico che il problema di tutto questo è Sondland, perché Sondland è un testimone che per ora, secondo me, si è rivelato scarsamente attendibile e poco serio. Nella prima deposizione che rilasciò a porte chiuse ad ottobre disse che lui di Don't Des non sapeva niente. Poi quando William Taylor lo tirò in ballo ci ripensò e disse sì che aveva detto qualcosa, che aveva saputo qualcosa, ma che lo presumeva. Anche all'epoca usò il verbo I presumed, supponevo ci fosse questo Don't Des, ma certezze non ce n'erano, e adesso sostiene prima che il Don't Des è ordinato da Trump direttamente, ma poi sostiene non averne la prova certa, ma solo una supposizione, perché 2 più 2 fa 4. Tu capisci, e concludo, che come ha sostenuto Kenneth Starr, procuratore speciale ai tempi di Clinton nel caso Sexgate ieri su Fox News, questa è una testimonianza troppo farraginosa per potersi costruire qualcosa di serio. Stefano, sei stato come sempre efficacissimo nell'individuare chirurgicamente i punti deboli, in questo caso di Sondland, delle sue diverse versioni, tutta la parte, come tu spieghi, più di supposizioni, di presunzioni, che invece di illustrazione di fatti assolutamente indiscutibili. Però io devo fare l'avvocato del diavolo, non siamo certo sospettabili dalle colonne della verità di sospetti o di pregiudizi anti-Trump, però delle domande vanno poste. Come spieghi il fatto che comunque nell'ambito della macchina dell'amministrazione Trump, anche nell'ambito della Casa Bianca, sembrino esserci alcuni anelli deboli? Insomma, è difficile trovare qualcuno dei suoi collaboratori che abbia fatto una difesa assoluta, totale, indefettibile, eccetera. Comunque, nella migliore delle ipotesi, come stai facendo tu, occorre, diciamo, poi smontare o mettere in discussione la testimonianza di Sondland. Ecco, tu ritieni che ci sia un problema di anelli che non tengono nella squadra Trump, oppure anche questo è un racconto, diciamo, della narrazione ostile? Beh, ci sono dei problemi e lui li ha sempre riscontrati, e non è soltanto una questione legata all'entourage del presidente o allo staff presidenziale o ai ministri. Io penso soprattutto ai funzionari intermedi, gli stessi ambasciatori, perché il grande ostacolo, il grande avversario di Trump, quando lui parla del deep state, al di là dei complottismi, il tema è questo, cioè che la macchina burocratica di Washington, soprattutto per quanto riguarda il Dipartimento di Stato, non ha in simpatia assolutamente questo presidente, ma non è una questione solo personale, è proprio una questione di linea politica. Ne parlavamo anche l'altra volta. Quello che è emerso dalla testimonianza di queste audizioni a porte aperte, penso alla Maria Jovanovic la settimana scorsa, è che c'è una sorta di levata di scudi da parte degli ambasciatori rispetto alla linea geopolitica che Donald Trump sta tenendo, per esempio, nei confronti della Russia. E quindi noi possiamo anche essere in disaccordo su quello che Trump sta facendo con la Russia, ma il tema però è di carattere giuridico. La Costituzione americana conferisce al Presidente la conduzione della politica estera, l'ambasciatore è un funzionario e non può andare a sindacare su una scelta del Presidente, anche perché vorrei sottolineare che quando l'ambasciatore statunitense in Ucraina Taylor depose la prima volta quella a porte chiuse,
tirando in ballo Sondland, quello che ti dicevo prima, lui disse anche di aver saputo, anche lì per interposta persona, che il congelamento degli aiuti, questo congelamento degli aiuti all'Ucraina, Trump non lo avesse, stabilito solo per la questione Biden, ma che nel mezzo ci fossero anche altre ragioni di natura appunto, geopolitica e geostrategica. Una delle ragioni che citava Taylor, ad esempio, era che Trump ritenesse che l'Unione Europea non avesse agito abbastanza, non avesse fatto abbastanza in termini economici per l'Ucraina. Allora Trump avrebbe detto: prima agisce l'Unione Europea con i mezzi finanziari che deve mettere a disposizione di Kiev e poi subentro io, perché non è giusto che ci rimettiamo sempre prima noi come Stati Uniti. Ora, come fai a scindere in maniera, a tagliare con l'accetta queste due ragioni? Poniamo anche caso che ci sia stato il vote test. Poniamo caso che Trump abbia ragionato anche in quell'ottica lì, ma se sono poi intervenute, sopraggiunte altri elementi su cui lui aveva autorità di intervenire, come fa Mario Jovanovic a stabilire che cosa è giusto e che cosa è sbagliato? È questo che io sostengo. Quindi è ovvio che c'è una parte della macchina burocratica di Washington che si contrappone a questo presidente, nel bene o nel male, ma il tema è che questa storia dell'impeachment, una delle ragioni per cui è sorta questa indagine per l'impeachment è proprio questo, cioè che c'è una parte consistente del Dipartimento di Stato che non accetta la linea sostanzialmente di apertura nei confronti della Russia condotta dalla Casa Bianca, senza poi dimenticare un altro apparato che è il mondo dell'intelligence. Ricordiamoci che la talpa, la famosa talpa che è alla base di tutto attraverso la denuncia avanzata quest'estate, veniva dalla comunità dell'intelligence. Il New York Times ha riportato tempo addietro che fosse un impiegato della CIA, perché sulla questione dell'intelligence da mesi si sta combattendo una durissima battaglia, perché Trump vorrebbe nominare come Director of National Intelligence un uomo o una donna di fiducia, e però l'apparato gli si oppone perché insomma vuole una figura che invece non sia troppo convergente con la politica di distensione di questo presidente. Dan Coats, che è stato l'ultimo direttore dell'intelligence nazionale, quello che è stato censurato quest'estate, nominato tra l'altro da Trump, si è costantemente opposto alla politica estera del presidente, e questo è il tema principale secondo me. E quindi Stefano, tu ci riporti di fatto all'op-ed di oggi del Wall Street Journal con questo ambasciatore che dice ai suoi colleghi fare politica non è compito vostro, non è compito nostro, eccetera. Senti, telegraficamente a inizio settimana ci hai detto questa storia dell'impeachment continua a non essere sexy per gli elettori terzi, per gli elettori indecisi, per gli elettori non schierati. Appassiona naturalmente i democratici, è invece altrettanto chiaramente respinta dai repubblicani, però non seduce quelli di mezzo. Confermi questa impressione a fine settimana? Assolutamente sì, sono usciti anche dei sondaggi abbastanza recenti dell'Emerson, secondo cui addirittura i sostenitori dell'impeachment a livello generale, da quando sono iniziate queste audizioni pubbliche, sono diminuiti di un paio di punti percentuali. La situazione resta divisa a metà, e quello che mi preme sottolineare è che con ogni probabilità l'audizione di Sondland fosse lo scoglio peggiore, cioè se doveva uscire qualcosa di veramente compromettente per Trump, credo, quello non la palla di vetro, sarebbe dovuto uscire con Sondland, e sinceramente questa deposizione, per quello che abbiamo detto all'inizio, non ha prodotto nessuna pistola fumante. Allora, grazie di cuore a Stefano Graziosi, grazie a chi ci ha seguito in diretta Facebook, in diretta Twitter. Per questa settimana abbiamo concluso questi appuntamenti, ma l'invito è da un lato quello in edicola domani di Prendere la Verità, e naturalmente anche Panorama, se non l'avete ancora fatto, è uscita anche mercoledì la rivista. Per altro verso, lo sapete, è partita da oggi, e quindi tenete d'occhio nel weekend, nei prossimi giorni, tutte le novità del sito laverità.info. Grandi novità, sito più user friendly, maggiore fruibilità sia dei contenuti scritti sia di quelli audiovisivi. Giorno per giorno ne scoprirete e ne apprezzerete le caratteristiche. Trovate anche tutte le nuove offerte e le nuove promozioni per abbonarvi. Grazie ancora a Stefano Graziosi, buon fine settimana. Grazie infinite, buona serata.